No, calma. Anche perché è notte e quindi non si può gridare, tra voi già vi state svegliando e io vi devo far trovare il video. Amici bellini, non è successo niente, non era successo niente con la Lazio e non è successo niente adesso, mettiamo le cose in chiaro. Dato che si è parlato poco, faccio un solo video, poi se avrò il tempo, se avrò modo e se avrò le immagini faremo il video di approfondimento VAR, che va rivista, la rivista va rivista, però nel frattempo parliamo di parole di Spalletti e di Lavagnetta perché ho degli screenshot da farvi vedere. Cominciamo. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Allora, amici belli, come si chiama? Attilio Buglioni, benvenuto, veramente mi inchino a tutti i nuovi iscritti perché siete comunque straordinari, non mi manca il vostro supporto, non mi manca la vostra presenza, gli amici bellini, quelli della prima ora che ci sono sempre, che riempiono la live di domande interessanti, di supporto, di like, di commenti e quindi noi andiamo avanti per la nostra strada, il percorso noi come canale e come community lo stiamo facendo. Il Napoli subisce una sorta di arresto cardiaco, come si dice? Una botta di arresto, un passo falso, come si dice? Qualcuno me lo dirà nei commenti. Ma voi potete lasciare comunque un like in questo video qua, che lo sapete che sono propedeutici per le cose che verranno. Prima di passare alla Lavagnetta, un pochino di parole di Spalletti che mi è sembrato un po' triste questa volta, cioè la parola secondo me è triste perché aveva quasi la vittoria in pugno, perché fai 2 gol nel secondo tempo, cosa rara che li fai, capito? Primo tempo così e così, poi riesci a sbloccarla nel secondo tempo e poi ti sfugge dalle mani, quindi mi è sembrato un po' triste. Gli chiedono gli infortuni e lui dice, fa una risposta molto giusta perché poi non può, come si dice, contraddirsi e dire no, quelli sono più forti e le riserve sono scarse. Dice semplicemente che quando ti mancano quei giocatori top tutti insieme possono dare un po' più di tranquillità, perché quella forse è mancata poi nel secondo tempo. Dopo il primo gol del Sassuolo è mancata un po' di quella tranquillità, perché avremmo potuto far girare anche un po' la palla, e lo dice anche Juan Jesus, che ho trovato un'intervista di Juan Jesus che dice sì, dovevamo gestire un poco meglio, magari far passare anche un pochino il tempo, un po' quello che vi avevo detto nella reaction, facciamoli girare un po' a vuoto perché ce le abbiamo le possibilità di farlo. Poi ovviamente quando ti manca Fabian la palla non gira allo stesso modo, quindi questo l'abbiamo capito. Comunque non cambia nulla, dice Ferrara, e Spalletti dice no, cambia molto, cambiano 2 punti, mi mancano 2 punti e quindi qualcosa cambia. Meglio a destra che a sinistra, dice sempre Ferrara. Spalletti fa di nuovo un'analisi più o meno del primo tempo, dice sì, dalla destra siamo partiti con Lozano, qualcosa abbiamo creato, ma comunque dalla sinistra arriva l'occasione di Insigne, quindi più o meno bene o male si è fatto. Io sono abbastanza d'accordo con Ciro Ferrara stavolta. Sulla destra con Di Lorenzo che ha spinto molto e Lozano abbiamo creato più presupposti. Poi ci spiega il fatto di Fabian che aveva chiesto, lui voleva toglierlo e Fabian chiede 2 minuti in più, quei 2 minuti in più sono fatali. Dopodiché spiega anche l'espulsione ed è bravo Spalletti a dirlo, a rimarcarlo bene, il fallo su Rachmani, perché noi non vogliamo lamentarci, non cerchiamo alibi, l'ha stabilito come mantra che non ci dobbiamo lamentare né con gli arbitri né con gli infortuni né con niente, però se ci sta una direttiva di non accerchiare gli arbitri, di non fare le proteste, di andare avanti per la propria strada, se però le altre squadre lo fanno sistematicamente, Spalletti proprio in conferenza dopo lo dice, non paga non protestare. Allora era importante anche stabilire questo, perché se è vero come è vero che il Napoli probabilmente meritava qualcosa in più per quanto creato nel primo tempo, è anche vero e si può dire che il Napoli nel secondo tempo la partita la stava perdendo e se si fosse continuato a giocare probabilmente avremmo anche subito il terzo gol. Quello là era irregolare e meno male. Va bene, troppe vicissitudini, troppi infortuni, troppe problematiche e va bene tutto, però poi essere fessi nemmeno no.
Spalletti è importante che l'abbia capito e che si prenda provvedimenti. L'importante sarebbe farsi sentire in altre sedi. Non lo so come si fa, ragazzi, non ce l'ho la risposta. Ci lamentiamo e ci danno il resto appresso, non ci lamentiamo e ci fanno fessi lo stesso, ci mandano arbitri scarsi o inesperti o comunque non pronti. Spiegatemi voi uno come può combattere ad armi pari. Ecco perché poi quando uno dice scudetto, no, ci stanno squadre più pronte, e squadre più pronte significa anche più pronte a farsi rispettare, e questo lo abbiamo stabilito. Ed è bello quando Spalletti dice: ma non lo fate vedere? Non lo volete far vedere? No, perché se no non parliamo di niente. Fatelo vedere e si vede. E l'imbarazzo in studio: non ce ne eravamo accorti, ma veramente? Veramente. Purtroppo veramente. Insomma, anche in conferenza si parla un po' di tutto, perché ci mette tutto dentro, un po' gli infortuni, un po' la stanchezza che ci sta. Abbiamo smesso di gestire questo, gli abbiamo ridato il pallone troppo spesso, ed è proprio vero, è un'analisi giusta. Un po' di stanchezza l'abbiamo detto, le ripercussioni che può avere questa sconfitta, che non è una sconfitta ma ha il sapore di una sconfitta, non lo so, ma alla fine io non sono qui per tirare su il morale, ma è chiaro che la squadra deve reagire. Se vuoi essere una squadra forte, tu subito devi reagire. Il problema, ed è chiaro ed è evidente, che adesso il calendario che ci resta per concludere il girone di andata è bello tosto, perché arriva subito l'Atalanta, poi c'è il Milan, poi c'è l'Empoli e lo Spezia in ordine sparso. Non è proprio così, ma lo sapete come va. Di conseguenza, ragazzi, io non faccio una previsione, ma vi dico una cosa. Vi dico una cosa che mi darebbe mi farebbe essere soddisfatto. Siamo a 36 punti. Se fai un punto con l'Atalanta, se fai 3 punti con l'Empoli, se fai anche 0 punti col Milan, che ci sta, e poi fai 3 punti con lo Spezia, se la matematica non è un'opinione, arrivi a 43. Fai i punti che hai fatto l'anno scorso nel girone di ritorno e io sono soddisfatto. 43 più un eventuale 43, punto più, punto meno, 86, bene o male potresti pensare che la Champions ce l'hai, a meno di crolli e cose varie. Quindi io sarei con te. Se non riusciamo a vincere con l'Atalanta, devi almeno strappare un punto a Milano e non puoi permetterti di steccare Empoli e Spezia. Questo è quanto, proprio a livello proprio di numeri. Ma passiamo un attimo alla lavagnetta, perché io vi devo far vedere delle cose. No, questo che cos'è? Questo è proprio il nero, lo scuro. No, vediamo la lavagnetta. Perché è chiaro che il Napoli si è schierato così e non c'è dubbio, e c'era questa volta Fabian che partiva a sinistra, perché l'idea di Spalletti era anche quella di far accentrare Mario Rui, e ha anche funzionato. Questo nel discorso che Spalletti cerca sempre di proporre qualcosina di nuovo, anche semplicemente scambiando delle posizioni, e li metti in difficoltà, perché qualcosa il Napoli aveva creato e si era arrivato. Però io vi faccio vedere un attimo uno screenshot, e questo per farvi capire la mia onestà intellettuale. Voi lo sapete che io amo Mertens alla follia, benissimo. Nell'occasione dove Insigne tira di punta, guardate Mertens dov'è e guardate in che direzione sta correndo. Se Mertens fosse andato dall'altra parte, avrebbe potuto fare il primo gol della Lazio uguale, con molto meno avversari davanti, perché Insigne lo ha guardato e l'avrebbe potuto servire con l'esterno uguale proprio a con la Lazio. Quindi questa è la mia onestà intellettuale. Mertens è straordinario, Mertens è incredibile, Mertens è il mio giocatore preferito. In questo caso, e si vede anche da questa cosa qua, lui vede lo spazio in mezzo e si infila, ma stai correndo verso il pallone e verso Insigne, ti sta intruppando. Se Mertens fosse andato dall'altra parte, probabilmente Insigne non sarebbe stato costretto a tirare e avrebbe potuto servirlo, magari di sinistro, ma questa è una speranza vana. Quindi io vi dico che se Mertens è stato straordinario per fase difensiva, perché ci manca la fase difensiva quando esce Mertens, per il gol che fa Fabian perché se lo guadagna lui, per il gol che fa lui stesso da numero 9, vero, in questo caso io vi dico che Mertens qui ha sbagliato. Me lasciate un like per l'onestà intellettuale. Secondo me qui ha sbagliato la scelta. Poi vi faccio vedere quest'altro screenshot dove parte da Kyriakopoulos questo cross partirà, e cercavo
un responsabile del gol di Scamacca. Di Lorenzo non interviene, tiene, insomma, vabbè, alla fine il cross parte, va bene, però c'è una distanza abissale tra Rachmani e Scamacca. Scamacca sta correndo verso la porta, anche Rachmani sta correndo verso la porta, troppo, lo guarda inizialmente e poi lo perde. Nel frattempo vedete che lì c'è anche Berardi che sta tagliando, quindi Koulibaly deve guardare anche Berardi che arriva, lo può seguire anche Mario Rui ed avviene. Dopodiché nel secondo screenshot si vede bene che quando parte il pallone si ferma Scamacca e quindi indietreggia per poi prenderlo di petto, e guardate che resta schiacciato Rachmani lì. A quel punto vedete che Koulibaly ha davanti a sé anche Berardi, c'è Elmas che sta recuperando ma è dietro di lui, di conseguenza quando poi arriva il colpo di petto provano in extremis sia Koulibaly che Mario Rui a fermarlo, ma Scamacca è velocissimo a far partire quel bolide, è purtroppo così. Di conseguenza facciamo vedere anche il secondo gol, dove purtroppo si vede proprio, questo è il momento, vedete la palla lassù, questo è il momento in cui Juan Jesus perde proprio il contatto con il terreno, vedete quelle zolle, qua è proprio dove praticamente il piede viene meno, non riesce poi a impostare un eventuale salto, resta impiantato a terra e quindi salterà Ferrari e troverà il 2-2. Se poi riusciremo ad avere tempo vi faremo vedere anche le cose, perché questo calcio di punizione parte da un fallo evidente su Rachmani, dopodiché Demme prende il pallone, intervento in scivolata dove prende anche il pallone, lo chiama il fallo eccetera eccetera, si può anche discutere su quello, ma c'era un fallo prima su Rachmani, quindi il 2-2 non sarebbe proprio dovuto arrivare. Però c'è anche da dire che il Napoli si stava abbassando troppo e che quindi era nell'aria, tant'è vero che dopo riescono a fare anche il 3-2, irregolare anche quello. Le partite si vincono anche così, con la squadra che riesce la squadra avversaria che riesce a ritrovare la forza di attaccarti, così provano il forcing, tu ti difendi anche bene, ti abbassi un pochino, ti difendi e porti il risultato a casa. Poteva capitare, purtroppo non è capitato, anche perché, come abbiamo visto, gli infortuni, prima Elmas che quindi ti fa giocare un cambio ed entra in Elmas al posto di Insigne, Zielinski sta qua, Fabian, Lobot che l'abbiamo visto, dopodiché quando si fa male anche Fabian, erano già pronte le sostituzioni di Politano e Petagna, esce Mertens, entra Petagna, entra Politano e quindi si abbassa Elmas in questa zona, Lozano va a sinistra, Politano va qui e quindi non cambia molto. Ovviamente uno può dire potevi far entrare direttamente Demme, sì, ma alla fine tra Elmas e Demme poco, anche perché abbiamo visto che Demme non sta ancora in grande forma e arriva spesso in ritardo, quindi forse Elmas era anche più adatto. Dopodiché esce anche Lozano per Demme, di conseguenza avviene questo ovviamente e si continua così. Politano anche lui un po' in affanno, anche in copertura. È chiaro, quando rientrano da Covid, da infortuni, serve un po' di tempo per trovare la brillantezza. Quando poi si fa male anche K2, la frittata è fatta. Si è parlato non dovevi togliere Mertens, e sono il primo che non vuole togliere mai Mertens, però proprio nella giornata in cui è Insigne e un'altra volta il polpaccio e Fabian che lo dovevi far uscire così, ci siamo resi conto che stanno non dico nemmeno overperformando, ma stanno overgiocando, stanno giocando troppo tutti. Allora tu dici non li sostituisci troppo tardi e l'hai sostituito troppo tardi e si rischia l'infortunio, e li sostituisci troppo presto e hai fatto abbassare la squadra. Di conseguenza col senno di poi è troppo facile e nemmeno me la sento. Le pagelle le faremo su Fan Rating come di consueto, perché noi di consueto facciamo le pagelle su Fan Rating. Le azioni da gol le sapete, non le devo nemmeno ripetere. Abbiamo visto gli XG molto bassi, ma non solo del Napoli, soprattutto del Sassuolo. Iscrivetevi al canale. Sì. E state aspettando? Siete completamente pazzi? Ma capite, sì, Sassuolo non crea molto alla fine. Sì, c'è il forcing finale dove mettono un po' in apprensione, ma 0-31 è veramente poco. Il Napoli crea di più, quindi quel dominio che abbiamo fatto nel primo tempo si vede chiaramente, però purtroppo è andata così. Vi ripeto, non è un drammone, anche perché noi dobbiamo puntare alla Champions League. Potrebbe succedere il patatrack nella prossima giornata, perché l'Inter e il Milan ci potrebbero scavalcare, l'Atalanta si potrebbe avvicinare, perché loro hanno fatto riposare tutti, noi non abbiamo sostituzioni. Di conseguenza vi dico chiaramente, non vi preoccupate. Firmerei per un pareggio con l'Atalanta? Sì,
tranquillamente. 1 punto con l'Atalanta, 3 punti con l'Empoli, 0 punti col Milan e 3 punti con lo Spezia è il mio score ideale per non perdere nulla. Se poi riusciamo a battere l'Atalanta, record di like, però è molto complicata perché l'Atalanta è in forma e il Napoli è incerottato. Se perdiamo con l'Atalanta, niente è perduto, devi fare poi l'impresa col Milan. Se non riesci a fare l'impresa col Milan, se non riesci a battere l'Atalanta, nonostante tutte queste difficoltà, proprio con la pace nel cuore, il Napoli è pronto per lottare per lo scudetto? No. Semplicemente no. Siamo arrivati quindi l'anno scorso a pochi centimetri dalla Champions. Non siamo pronti per lo scudetto. Tranquillamente, senza nemmeno pigliarci gol. 1 minuto di collera, ce l'ha spiegato Guido benissimo. 1 minuto di gol. Tranquillamente possiamo continuare a fare. Non ne facciamo 43, magari ne facciamo 42 di punti. Va benissimo. E andiamo in Champions, ci andiamo. Poi stiamo sempre attenti, vediamo che arbitri ci mandano e vediamo se devono spingere la Juventus sempre più avanti, altrimenti quelle 4 che adesso sono qua, primo, secondo, terzo e quarto in classifica, sono quelle che più meritano di andare in Champions. Le romane arrancano, sono in discontinue e la Juventus non si capisce quest'anno che fine fa. Da New York, Valerio Fluido è tutto. Io penso che questo video è importante, che lo dovete far vedere anche ai vostri amici, perché poi la depressione, la squadra, la rosa più lunga dell'eroe De Laurentiis non è neanche vero, anche senza gli infortuni, perché abbiamo visto che ci sono giocatori che non giocano mai e quindi i giocatori che giocano sempre si affaticano e succede questo. Se ci aggiungi gli infortuni, ci aggiungi un po' di sfortuna, io che vi avevo detto all'inizio, il mazzo, se arriva un po' di mazzo noi possiamo fare una grande stagione, ci togliamo soddisfazione. Se il mazzo non arriva è una battaglia, la stiamo combattendo, va bene così. Ciao, sono Saveria Solida. Se arriviamo a 15.000 iscritti su YouTube è una cosa di cortesia, ma secondo me dovreste seguirlo anche su Instagram, @ValerioFluido. Fa tutte queste cose cretine. Sei iscritto pure a TikTok. Di più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.